Giustizia 1. In un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 4721, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che coloro che agirono con giustizia sederanno su troni di luce vicino ad Allah, l'esaltato, nel giorno del giudizio. Ciò include coloro che sono giusti nelle loro decisioni, nel rispetto delle loro famiglie e di coloro che sono sotto la loro cura e autorità. È importante che i musulmani agiscano sempre con giustizia in tutte le occasioni. Bisogna mostrare giustizia ad Allah, l'Eccelso, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Devono usare tutte le benedizioni che sono state loro concesse nel modo corretto, secondo gli insegnamenti dell'Islam. Ciò include essere giusti con il proprio corpo e la propria mente, adempiendo ai propri diritti di cibo e riposo, nonché utilizzando ogni arto secondo il suo vero scopo. L'Islam non insegna ai musulmani a spingere il proprio corpo e la propria mente oltre i propri limiti, causando così danni a se stessi. Si dovrebbe essere giusti nel rispetto delle persone, trattandole come si desidera essere trattati dagli altri. Non si dovrebbe mai scendere a compromessi sugli insegnamenti dell'Islam, commettendo ingiustizia verso le persone per ottenere cose terrene, come ricchezza e autorità. Questa sarà una delle cause principali per cui le persone entreranno all'inferno, ed è stata indicata in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6579. Dovrebbero rimanere giusti, anche se ciò contraddice i loro desideri e i desideri dei loro cari. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 135. O voi che avete creduto, siate persistentemente fermi nella giustizia, testimoni per Allah, anche se è contro voi stessi, o genitori e parenti. Che uno sia ricco o povero, Allah è più degno di entrambi. Quindi non seguite l'inclinazione personale per non essere giusti. Bisogna essere giusti nei confronti dei propri familiari, soddisfacendo i loro diritti e le loro necessità, secondo gli insegnamenti dell'Islam. Questo è stato consigliato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 2928. Un aspetto importante di questo è insegnare ai propri familiari l'Islam e l'importanza di implementare i suoi insegnamenti nelle loro vite. Non dovrebbero essere trascurati né consegnati ad altri, come insegnanti di scuola e di moschea. Una persona non dovrebbe assumersi questa responsabilità se è troppo pigra per agire con giustizia nei loro confronti. Per concludere, nessuna persona è libera dall'agire con giustizia, poiché il minimo che si possa fare è agire con giustizia nei confronti di Allah, dell'Eccelso e di se stessi. Giustizia 2. Qualche tempo fa ho letto un articolo di giornale di cui volevo discutere brevemente. Riferiva di un capo di Stato che aveva abusato del suo potere concedendo l'immunità a persone corrotte. Uno dei motivi principali per cui la società sembra divagare è perché le persone hanno smesso di agire con giustizia. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, una volta avvertì in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6787, che le nazioni precedenti erano state distrutte perché le autorità avrebbero punito i deboli quando infrangevano la legge, ma avrebbero perdonato i ricchi e gli influenti. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, essendo il capo di Stato, dichiarò persino in questo hadith che se sua figlia avesse commesso un crimine le avrebbe imposto la piena punizione legale. Anche se i membri del pubblico in generale potrebbero non essere in grado di consigliare ai loro leader di rimanere giusti nelle loro azioni, possono influenzarli indirettamente agendo con giustizia in tutti i loro rapporti e azioni. Ad esempio, un musulmano deve agire con giustizia nei confronti dei propri familiari a carico, come i figli, trattandoli equamente. Ciò è stato specificamente consigliato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 3544. Dovrebbero agire con giustizia in tutti i loro affari, indipendentemente da chi hanno a che fare. Se le persone agiscono con giustizia a livello individuale, allora le comunità possono cambiare in meglio e a loro volta coloro che sono in posizioni influenti, come i politici, agiranno con giustizia,
che lo desiderino o meno, poiché sarebbero convinti che il pubblico in generale non lo tollererebbe.